poesia è circondata da un bastione di indifferenza, da mura altissime, insuperabili, di indifferenza e anche di ignoranza. E per riuscire a penetrare queste mura e a conquistare la cittadella della poesia ci vuole un cavallo di Ulisse, non dico di Troia, perché Ulisse era Troia, per cui... E non c'è cavallo di Troia migliore di Jovanotti. Lui... Questa poesia è di un, tanto per cambiare, di un greco che si chiama Athanasoulis, l'ho detto Criton, bene? Criton Athanasoulis. Che io non conoscevo, quindi questa non lo conosce è una, nessuno. Non è una delle, però io, è una delle poesie che ha scelto Nicola, e quando poi l'ho letta mi sono commosso. Ed è, si chiama Brano del mio testamento, dal mio testamento. In realtà Athanasoulis non aveva figli, quindi è un testamento rivolto morale. Non voglio che tu sia lo zimbello del mondo, ti lascio il sole che lasciò mio padre a me, le stelle brilleranno uguali e uguali ti indurranno le notti a dolce sonno, il mare t'empirà di sogni, ti lascio il mio sorriso amareggiato, fanne scialo ma non tradirmi. Il mondo è povero oggi, si è tanto insanguinato questo mondo ed è rimasto povero. Diventa ricco tu, guadagnando l'amore del mondo. Ti lascio la mia lotta incompiuta e l'arma con la canna arroventata. Non l'appendere al muro, il mondo ne ha bisogno. Ti lascio il mio cordoglio, tanta pena vinta nelle battaglie del mio tempo. E ricorda, quest'ordine ti lascio, ricordare vuol dire non morire. Non dire mai che sono stato indegno, che disperazione mi ha portato avanti e sono rimasto indietro, al di qua della trincea. Ho gridato mille e mille volte no, ma soffiava un gran vento e pioggia e grandine hanno sepolto la mia voce. Ti lascio la mia storia vergata con la mano d'una qualche speranza. A te finirla. Ti lascio i simulacri degli eroi con le mani mozzate, ragazzi che non fecero a tempo ad assumere austera forma d'uomo, madri vestite a bruno, fanciulle violentate. Ti lascio la memoria di Belsen e di Auschwitz. Fa presto a farti grande. Nutri bene il tuo gracile cuore con la carne della pace del mondo, ragazzo, ragazzo. Impara che milioni di fratelli innocenti svanirono d'un tratto nelle nevi gelate in una tomba comune e spregiata. Si chiamano nemici, già, i nemici dell'odio. Ti lascio l'indirizzo della tomba perché tu vada a leggere l'epigrafe. Ti lascio accampamenti d'una città con tanti prigionieri. Dicono sempre sì, ma dentro loro mucchia l'imprigionato no dell'uomo libero. Anch'io sono di quelli che dicono di fuori il sì della necessità, ma nutro dentro il no. Così è stato il mio tempo. Gira l'occhio dolce al nostro crepuscolo amaro. Il pane è fatto pietra, l'acqua fango, la verità un uccello che non canta. È questo che ti lascio. Io conquistai il coraggio d'essere fiero. Sforzati di vivere. Salta il fosso da solo e fatti libero, attendo nuove, è questo che ti lascio.